Prove da mamma per Diletta Leotta, compio e simula il cambio pannolino, non so come si fa. Diletta Leotta è stata ospite dell'ultima puntata di Felicissima Sera all'Inclusive. Il programma di Pio e Amedeo in onda in prima serata su Canale 5. La conduttrice ha da poco annunciato di essere in dolce attesa per la prima volta del compagno Loris Cariuse. Così, i due conduttori hanno scherzato con lei sulla gravidanza, cercando di scoprire il sesso del bebè in arrivo e facendole fare delle prove da mamma. Pio e Amedeo accolgono Diletta Leotta nel loro show e la fanno sedere al centro dello studio perché non ti vogliamo far fare sforzi. Amedeo prova a intervistarla e le chiede se il futuro papà del bebè l'abbia accompagnata qua. No, non c'è, risponde lei scherzando. Poi, a proposito della voglia in gravidanza. Dice, ho una voglia pazzesca di spremuta d'arancia. L'intervistatore allora cerca di capire come la coppia comunichi tra loro, dal momento che lui è tedesco e lei italiana. Sto imparando l'inglese. La cosa più bella è litigare in inglese siciliano, perché quando parlo in inglese mi esce un po' di siciliano. Ha detto Leotta. E poi ha aggiunto, lui ha conosciuto la mia famiglia, io la sua. Sono molto carini. Come ti immagini la prima notte da mamma? Ha chiesto Amedeo Diletta Leotta. È un viaggio che va vissuto ogni giorno, non ci ho ancora pensato, ha risposto la conduttrice. A simularla ci hanno pensato i due comici, che sul palco di Felicissima Sera hanno fatto entrare un passeggino, un bambolotto e anche un fasciatoio. Alla futura mamma hanno dato una vestaglia di colore rosa e un cuscino. Così da simulare anche il fatto di svegliarsi in piena notte per il pianto del bebè. La conduttrice si alza in piedi, corre a prendere il bambolotto dal passeggino. Lo porta al fasciatoio e prova a cambiargli il pannolino, ma sembra essere in difficoltà. Dovete insegnarmi, non so come si fa, esclama Pio, vicino lei, che prova a darle qualche consiglio. Trage de mine caracterul meu de fier, că baie ploaie vând niciun curcubeu. Dar ce că toate astea-s doar în capul meu. Și-mi zice du-te, nu mai sta. Tu chiar nu vezi cât ai întârziat deja. Aruncă-ți toate visele într-o geantă și pleacă. Grăbește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii-ți poți imagina că lumea e a ta și în plus poți să sari sus, sus, sus.